ragazzi, quest'oggi andremo a fare un tutorial diverso dal solito, ovvero andremo a trattare il tema delle luci di lettura. In questo caso faremo un montaggio per la Chiastonic e la Kia Rio che non ne sono già in possesso, quindi andremo ad utilizzare delle misure specifiche che sono andato a prendere personalmente. Per altri marchi di auto toccherà a voi andare a prendere le misure e valutare se o fare meno il montaggio. A quel punto lì tocca solamente a voi. Adesso io ho già comprato anche gli adattatori apposta per le luci di lettura e quindi adesso passiamo al garage degli attrezzi, vi mostro i materiali, vi mostro l'attrezzatura che andremo ad utilizzare, il foglio con le misure che potrete trovare anche nei commenti sempre con i link dei prodotti e quindi passiamo direttamente al garage degli attrezzi a mostrarvi tutto quanto. Ragazzi, eccoci nel garage degli attrezzi, adesso andremo a vedere le attrezzature pronte da utilizzare. In questo caso qui il prodotto è questo qui, ancora impacchettato, apposta per la Stonic e la Rio, anche le luci di lettura, già dotate di una lampadina alogena, poi noi più avanti andremo a mettere il LED. Qui abbiamo gli appositi connettori, sempre ordinati dallo stesso venditore. Poi ci servirà del gesso per disegnare le misure, un righello, un taglierino, uno di precisione e le misure come vi ho detto prima. Oltre a queste attrezzature qui avremo bisogno anche un po' di cavo per prolungare eventuali fili e una sonda di 2 cisti come sempre per passare i cavi. In questo caso qui le misure ve le metterò a schema, io le ho già prese, ho preso tutto quanto, ve le metterò a schema dopo questo breve tratto tra il garage e il passaggio all'auto. Vi mostro lo schema con tutte le misure, in descrizione vi lascio lo stesso le misure così potete trovarle e quindi passiamo all'auto a prendere e vedere dove fare le misure e a fare i primi tagli di precisione. Ragazzi, noi abbiamo già preso le misure, le abbiamo disegnate momentaneamente con un gessetto, poi vi mostrerò, come vi ho detto prima, vi lascerò le misure. Adesso con un taglierino andiamo a fare una piccola impressione da fare il primo buco e una volta entrati andiamo a ritagliare la parte che dobbiamo rimuovere. Allora, naturalmente, conoscendo già il tipo di macchina che aveva già a predisposizione, so che dietro non c'è niente, perché magari dietro potreste trovare della plastica. Allora, siccome questa era già predisposta per averle, noi dietro troveremo il vuoto, quindi andiamo sicuri, naturalmente sempre con la calma, anche se siamo sicuri. Fatta la prima incisione col taglierino, procedete con la lama di precisione. Ok, come potete vedere abbiamo fatto il nostro foro, dopo passeremo all'interno del cavo. Come potete vedere dentro è vuoto, io lo sto già toccando, non abbiamo niente, quindi non abbiamo il cavo, non ce lo aspettiamo, non me lo aspettavo neanche sinceramente, però abbiamo uno spazio vuoto, quindi possiamo proseguire tranquillamente a mettere la nostra luce di lettura. Questo lo facciamo anche dall'altra parte, quindi noi saltiamo queste parti qui e passiamo dopo alla parte quando vi mostro come inserirle con il cavo già collegato e come collegare il cavo.
Ok ragazzi, abbiamo passato il cavo, abbiamo fatto i collegamenti vi ho fatto qualche foto, non sto a spiegarveli perché potete vedere nel secondo video come nel terzo, che avevo già mostrato come aprire questa parte qui e fare dei determinati collegamenti. A questo punto qui noi abbiamo passato il cavo con la sonda, abbiamo fatto appositamente una giunta e coperta con una guaina termoretraibile. Adesso andiamo con lo spinato ad agganciarla alla luce. Ok, la inseriamo all'interno, quindi facendo così. No, aspettate. Ok, allora inseriamo questa parte qui dentro la luce e come potete vedere la luce si accende, così la spegniamo e accendiamo. Ok ragazzi, adesso noi faremo l'operazione anche dall'altra parte, non sto a mostrarvela perché tanto l'operazione è uguale. Il tutto è stato fatto in maniera rapida e veloce, quindi potete farla in un lasso di tempo da 10 a un quarto d'ora tranquillamente. L'unica cosa che magari ci vuole un po' più di attenzione è, oltre al taglio, dove andare a collegare i cavi. Se guardate l'ultimo video che ho fatto, cioè, ovvero quello del cruise control, potete vedere già come apro questa parte e dove vado a collegarmi, anche nella, anzi no, non in quello del cruise control ma in quello della dashcam, che è più dettagliato, potete vedere. Naturalmente ragazzi, ricordatevi anche delle guaine termoretraibili per mettere in sicurezza i cavi. Detto questo, il video è finito ormai, vi auguro una buona giornata, spero un buon montaggio anche a voi. Qualsiasi dubbio, qualsiasi domanda, sempre nei commenti voi scrivete e io vi rispondo. Nei commenti trovate sempre tutto quello che è necessario, quindi il connettore, il kit con le lampadine di lettura, naturalmente adesso sono halogene e poi vi farò vedere la versione LED, e naturalmente troverete anche le misure, ma come vi ho detto vi posterò anche uno schema che così potete vederlo. Quindi ragazzi, ci vediamo al prossimo video.